Tutto splendore che Dio sparge sul mondo inonda i miei occhi. Sembrano delicati i ricami, i tappeti intessuti di sole e di ombra. Una fragranza di fuoco ha il vino della vita e mi batte il cuore alla gioia per una vita lunga e per la gioia. Viaggiate, navigate, sia soddisfatto il desiderio vostro di mari ondosi, di bei campi e di folte boscaglie. Piace a Dio che la vita vostra sia tutta un canto a una danza per i vivi e per coloro che godono la giovinezza. La gioia dei giorni estivi è fatta per i liberi figli degli uomini. Guarda come uscillano in qualche posto i rami e come inquieto il mio cuore. L'uccello canta tutta mattina e le strade che vanno per il mondo corrono, corrono e chiamano. E il cielo che dalla mia finestra io non riesco a vedere essere bello, incantevole, una delizia senza confini.